Inattività e dispersione giovanile, 130 ragazzi coinvolti nel progetto Esplora Te di Apindustria Servizi. È stato presentato ieri pomeriggio in municipio a Portogruaro l'iniziativa Esplora Te di Apindustria Servizi contro l'inattività e la dispersione giovanile. Vediamo il servizio. Apindustria Servizi SRL, ente di formazione di Confapi Venezia, presenta oggi un'esperienza laboratoriale realizzata all'interno del progetto Esplora Te, illumina il tuo talento, guida la tua indipendenza. Un'iniziativa finanziata a Fondo Sociale Europeo che vede le imprese attivarsi nei confronti del territorio rivolta ai giovani con attività esperienziali, laboratoriali che vedono il principio di coinvolgere i giovani, inserirli con più facilità nella società e nel mondo del lavoro. Un momento nel quale gran parte della gioventù o una parte della gioventù presenta delle criticità, ecco, progetti come questi sono forse una delle risposte migliori, no? Io sogno sempre che per dare risposta ai fenomeni del bullismo, delle difficoltà giovanili si facciano delle meravigliose scuole e delle bellissime iniziative come queste. Siamo di fronte a dei dati allarmanti per quanto riguarda la dispersione scolastica e anche la difficoltà alle volte dei giovani di trovare una propria collocazione, una propria soddisfazione, una propria crescita personale. Quindi credo che questo tipo di iniziative che hanno messo in campo attività di formazione, attività di accompagnamento, attività di coinvolgimento attraverso l'arte di ragazze e di ragazzi sia una delle iniziative a cui dare più respiro e anche più sostegno a livello anche regionale in termini proprio di incentivi e di collaborazione, penso con Veneto Lavoro, per dare una risposta ai problemi esistenti e anche per creare quel fondo di comunità e di senso di comunità che in questo momento anche storico-sociale di cui sentiamo assolutamente bisogno, non solo perché ce lo dicono i dati, ma perché credo che lo viviamo quotidianamente nelle nostre realtà.